no bravo occhio ecco sinistra nella porta sinistra è morta è scappato ecco arriva lo sento l'hanno ucciso sono meno capo ragazzi c'ho lentezza ma perchè mi sta allagando i server no non è morta ma perchè mi lagga ho 200 ho 200 di pinga raga occhio dietro marco dietro occhio c'era dietro ci sono le cose per curarti dietro hai le cose per curarti wallbang wallbang curati marco ascoltami curati prima curati fra io sto laggando ragazzi perfetto prendi i plant bro ti planti là dietro piano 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 mira mira sta partita no raga io sto laggando raga ma perchè perchè io laggo boh non capisco perchè sto laggando io sto laggando c'è un po' di più Sì, cazzo! si sono morto non mi interessa niente stava quando lo sappiamo giocare e dove vincere così così si vince raga così ho fatto sono andato dietro e che ora se l'aspettavano che venivamo tutti davanti e per la minchia da bra abbracciata no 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 oh derega Mazzini La mia come ti ho scopato frate come ti ho scopato Noo raga io non li sento raga non li sento raga non li sento Ferri ragazzi mi ha fatto plantate raga uno che planta sono dall'altra parte ragazzi sennò da lion E io non è tutto scemo Bravissimi io non si gioca questa mappa raga purtroppo è più forte Io mi sento come ho ritardato Esatto io non ho più quei movimenti belli che avevo Raga non li ho sentito nemmeno a quello ti sto giurando è qualcosa di assurdo Oh raga per la male abbiamo questo ragazzo che ci sta pure aiutando minchia meno male Io raga comunque non mi so ambientare ancora sono molto spaisato Ok Ok Bravo buono Bravo Audio Vai in vai in Meno tronato ragazzi Gialle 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 back E' Muhammad SLPA Seve uno qua G'è… Quindi Il Meno possoذه grazie vico per scaleggiarle sta uno sul principale uno sul piaccio ma ne è proprio vittato non ti cazzo la figa è qui la regala la figa è quella sempre più delicata se voi ci pensate in un'app che nessuno conosce sotto ragazzi è bellissimo se io prendo lei no non capisco niente prendilo spesso che avere si è fatto il full team della vita prendilo è qualcosa di oppi potrebbe essere buono ma ti potresti anche perdere si perchè io ieri sera con bandit sto con le scaleggiate ho detto ma dove sto andando e poi mi sono ritrovato nella sala principale ma che cazzo eh dio anche prima quando scendevo però no ragazzi comunque sotto è molto difendibile proprio sotto è qualcosa di difendibile ok è enorme il posto però è difendibile ma ragazzi comunque se giochiamo così belli tranquilli se tu tenessi stare a tutte le partite mi sa che facciamo buone cose bello che cazzo è se vabbè ce ne dici broschi ti piace solo il garage è quanto casa mia esatto beh no in realtà il garage l'hanno rimpicciolito e soltanto che il dietro è qualcosa di assurdo ma anche la cucina quasi quanto casa mia casa mia è un muco raga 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 si dove aspetta dove si fa qua fra no no aspetta no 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 qual è possibile quello raga vado a perdermi ragazzi vado a perdermi ragazzi vado a scampagnata vado a scoperto ciao fra mi raccomando poi torna da noi eh si si sicuramente mi ritrovo su mart so che non ci sei mai stata uno che sei in site che mi guarda un po' le gambe ci cado ragazzi uno che sei in site che mi guarda un po' le gambe sopra la gialla Anthony la gialla vado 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 qua vado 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 giù sta qua occhio dietro allora mi aiuto Electronic c'è gesuri e girano assaggianti si vince si vince sul consolato e basta seconda partita raga seconda partita sul consolato non è che qualcosa di assoluta distanza è questa è arrivato ora ma no raga vinciamo una partita che noi non sappiamo dove sono le mappe che stanza era ambigua ambigua no raga abbiamo vinto easy tutte le partite così devono essere io ho fatto un nego un neutrale io ho fatto un neutrale la sisi si sa le rame 2 ovvio rame 2 figa rame 2 una partita sono rame 1 mamma raga mi sento non lo so potente